Bentornato, sai che ormai il congresso di IOP Mediterraneo è alle porte, pertanto come dicevo, come per le apnee notturne trattate in un'altra clip, ti invito a partecipare a questo evento perché abbiamo voluto comunque inserire insieme a questa sessione che mi vede presente in qualità di presidente di sessione e alla moderazione dei medesimi, l'interazione tra questi due fenomeni. E per quanto riguarda il bruxismo, sì, è vero, è stato trattato forse anche ampiamente, ma probabilmente con una linea guida ancora non del tutto univoca. Pertanto presenteremo le nuove novità, o meglio, i relatori presenteranno le novità e le nuove linee guida su come interagire con questi pazienti, dalla diagnosi al piano di trattamento. Pertanto ricordati sempre che abbiamo riservato un ampio spazio di discussione in cui il vero protagonista sei tu. In primis, l'Accademia ha chiesto agli speaker di darci delle indicazioni, di dare all'audience indicazioni per quanto riguarda il fenomeno bruxismo, soprattutto per chi, come noi, è abituato a riabilitare pazienti che presentano fenomeni del genere. Pertanto delle domande molto specifiche per cercare anche di fare quanto più possibile chiarezza all'interno di questa argomentazione che sappiamo ormai essere dibattuto da molti anni, e quindi delle linee guida, le ultime indicazioni delle linee guida internazionali, piuttosto che magari tra le cose più semplici in ambito clinico come eventualmente gestire, se serve e quando, dispositivi come i bite splint per esempio. Pertanto tutte queste argomentazioni messe insieme forniranno all'utente, quindi a noi come platea, tutte quelle indicazioni e quelle informazioni atte a poter identificare, diagnosticare e inquadrare il paziente in un ambito terapeutico decisamente più contemporaneo. In conclusione da questa sessione, ma insieme alle altre sessioni, perché ricordiamoci che ci sono tante altre sessioni che ruotano a mo' di satelliti intorno all'intera galassia IOP, rendendolo l'evento dell'anno. E da qui emergerà il nuovo ruolo dell'odontoiatra contemporaneo. Pertanto il messaggio di IOP è chiaro e punta dritto ad ampliare le nuove competenze degli associati. Non ti resta che scoprire il programma intero e niente, a questo punto ci vediamo lì, ti aspetto.